innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Oh mio Signore, allora che con rispetto io miro al cielo che fece tuo volere e lo splendore di stelle sento il tuono e il mondo intero che narra il tuo potere. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Allora che vagando su per i monti e dei uccelli io sento i cinguetà e vedo giù immensi prati verdi ed un ruscello ascolto il mormorare. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. E nel pensare che Cristo qui in terra venne a soffrire per l'uomo peccator, che li portò sul Golgotha i miei mali e che morì per darmi pace e amore. Un canto in cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Quando Gesù mi porterà nel cielo e gioia pieno mi darà lassù, mi prostrerò davanti al suo bel trono per proclamare, Signor, grande sei tu. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Un canto il cuore, innalzati, Signore, grande sei tu, grande sei tu. Amen. Amen. Mentre siamo qui prenderemo la Bibbia nel libro di Luca
Luca capitolo 15. Luca capitolo 15. Leggeremo dal versetto 11. Disse ancora: un uomo aveva 2 figli. Il più giovane di loro disse al padre: Padre, dammi la parte dei beni che mi spetta, ed egli divise fra loro i beni. Di lì a poco il figlio più giovane, messa insieme ogni cosa, partì per un paese lontano e vi sperperò i suoi beni vivendo dissolutamente. Quando ebbe speso tutto in quel paese, venne una gran carestia ed egli cominciò a trovarsi nel bisogno. Allora si mise con uno degli abitanti di quel paese, il quale lo mandò nei campi a pascolare i maiali. Ed egli avrebbe voluto sfamarci con i baccelli che i maiali mangiavano, ma nessuno gliene dava. Allora, rientrato in sé, disse: quanti servi di mio padre hanno pane in abbondanza, e io qui muoio di fame. Io mi alzerò e andrò da mio padre e gli dirò: Padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Trattami come uno dei tuoi servi. Egli dunque si alzò e tornò da suo padre. Ma mentre egli era ancora lontano, suo padre lo vide e ne ebbe compassione. Egli si gettò al collo, lo baciò e ribaciò. E il figlio gli disse: Padre, ho peccato contro il cielo e contro di te. Non sono più degno di essere chiamato tuo figlio. Ma il padre disse ai suoi servi: presto portate qui la veste più bella e rivestitelo, metteteli un anello al dito e dei calzari ai piedi. Portate fuori il vitello ingrassato, ammassatelo, mangiamo e facciamo festa. Perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato, e si misero a fare gran festa. Amen. Inchiniamo i nostri capi. Non c'è mai stato un giorno come questo per me. Non c'è mai stato un giorno come questo che vedo. Non c'è mai stata una luce che brilli così chiara come in questo giorno. Questo giorno glorioso, poiché Cristo rivela se stesso. Amen. Egli ha aperto i miei occhi ed ora io vedo la sua parola in me diventa realtà. In questo giorno glorioso. Grazie Padre Celeste per questo giorno glorioso, il giorno che tutti i profeti, i santi hanno voluto vedere,
ma tu ci hai portato in questo giorno, dove noi vediamo l'adempimento di ogni scrittura, di ogni verità che i nostri padri e profeti hanno scritto nel libro. Padre, questo istante è nelle tue mani, Padre. Possa tu prendere il controllo dell'atmosfera, Padre, che l'uomo sia tolto di mezzo, affinché lo Spirito Santo possa portare gioia e benedizione nelle nostre anime. Grazie di tutto, Padre, nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen. Che Dio vi benedica. Amen. Accomodatevi. Stiamo parlando sul soggetto l'amnesia spirituale. Voglio ricordare alcune cose di cui stiamo parlando. Abbiamo visto che l'amnesia, tanto William Branham ci dirà nell'opuscolo, gli avvenimenti moderni sono resi chiari tramite la profezia, che tutto quello che sta avvenendo sulla terra Dio l'aveva già predisposto nel libro, e i suoi figli siamo qui e vediamo che ogni avvenimento, ogni profezia che i profeti hanno detto prima di noi, ogni cosa si sta andando a passo secondo le profezie, le cose si stanno adempiendo. William Branham dirà che le ruote di Dio vanno sicuramente piano, ma vanno e adempiono ogni cosa che è stato promesso nel libro. E oggi noi vediamo sulla terra che tutto sta andando correttamente. Se voi vedete questi giorni, la Bibbia, vediamo sulla terra tanti avvenimenti che stanno avvenendo. Vediamo che stanno cercando di fare la pace dappertutto, sia in Ucraina che in Medio Oriente. È come se Trump è venuto per portare la pace, ma voglio ricordarvi qualcosa che è scritto nel libro, che voi sapete che quando il nostro profeta, il nostro fratello Daniele aveva avuto la visione, il re Nebuchadnezzar aveva fatto il suo sogno. In sogno la Bibbia dice che al piede che c'era l'argilla e il ferro. Non so se vi ricordate. Lo leggiamo. E ricordate che quando avevo predicato su Eisenhower e Khrushchev, William Branham dirà che Eisenhower significa ferro, che rappresentava i paesi occidentali, e Khrushchev significa argilla, che rappresentava i paesi dell'est. E Khrushchev era la testa di 5 paesi, dei 5 paesi dell'est, e Khrushchev e Eisenhower era la testa dei 5 paesi, perché c'erano 10 dita, e al tempo di questi 10 re la pietra è venuta per colpire la statua e ogni cosa è andata in frantumi. Possiamo rileggere questa scrittura perché voglio attirare la vostra attenzione su qualcosa, perché la parola di Dio non può mai fallire. Sapete che Putin aveva fatto un discorso una volta, prendiamo nel libro di Daniele, leggiamo qualcosa lì, e aveva tirato fuori un missile, una bomba che si chiama Oreshnik. E quella bomba, quando entra, anche se siete nel bunker dappertutto, la bomba arriva nel bunker e non potete nascondervi da nessuna parte. E per questo che William Branham diceva che le bunker non vi serviranno a niente, che l'unico luogo dove c'è sicurezza è in Cristo. Amen. La parola. Amen. I bunker non possono proteggere nessuno. Se voi vedete, stanno costruendo in tutti i paesi dei rifugi contro la bomba atomica. Ma noi siamo qui e sappiamo che i rifugi, i bunker, non possono resistere ai missili. Perché Dio ha permesso. William Branham ha detto che la Russia a 20 anni, io l'avevo letto negli opuscoli, ma questi giorni qua, sentendo i scienziati, hanno detto che la Russia è in avanti di più di 20 anni sull'Occidente per quanto riguarda gli armi. Ma Branham l'aveva detto tanti anni fa. Dunque l'occhio dell'aquila aveva già visto tutto. Leggiamo qualcosa nel libro di Daniele per toccare un po' l'attualità e poi entriamo nel suo soggetto, perché tutto quello dobbiamo... Daniele capitolo 2.
Leggiamo il versetto 41. Conoscete il sogno del re Nebuchadnezzar? L'abbiamo letto tante volte. Come i piedi e le dita in parte d'argilla, da vasoio e in parte di ferro, dunque le dita dei piedi, c'è una parte in ferro e una parte in argilla. E che voi prendete i piedi, 5 dita ai piedi e 5 dita sono 10. E Ezenoe, che rappresenta il ferro, perché quando parliamo di Roma, voi sapete che il Vaticano fa parte del mondo occidentale. E il braccio armato del Vaticano è la NATO, sono l'Occidente, è l'America. Perché William Branham dirà che tutti i soldi che l'America usa sono i soldi del Vaticano, è l'oro del Vaticano, è il Vaticano che paga. E Branham dirà che l'America è già fallito da tanto tempo. Dunque, se voi seguite qui il profeta Daniele, seguite con me nelle vostre Bibbie quando leggo, perché voglio che queste cose qua rimangano in voi. Branham dice qui, Daniele dice, come i piedi e le dita in parte d'argilla, da vasoio e in parte di ferro, dunque Ezenoe e Crucel, che tu hai visto, così sarà diviso quel regno. Dunque l'ultimo regno sarà diviso, una parte in ferro e una parte in argilla. Ma vi sarà in esso qualcosa della consistenza del ferro, poiché tu hai visto il ferro mescolato con la fragile argilla. Dunque l'argilla è fragile, ma il ferro può distruggere ogni cosa. E per questo che ovunque passa il Vaticano, e il Vaticano è rappresentato oggi dall'America, ovunque passano distruggono. Potete vedere come hanno distrutto la Libia, hanno distrutto l'Iraq, la Siria, ovunque passano seminano morte. E William Branham nelle 7 epoche aveva preso l'esempio di quello che Roma aveva fatto a Cartagine. Se leggete questo libro, Branham dice quello che Roma ha fatto a Cartagine, quando Cartagine resisteva a Roma, quando Roma ha potuto vincere la battaglia, ha distrutto la città e hanno buttato il sale lì affinché quella città non sia più ricostruita. E Cartagine oggi è da parte della Tunisia. Voglio che mi seguite bene in questa cosa qui. E dice, come i piedi e le dita in parte d'argilla e da vasoio e in parte di ferro che tu hai visto, così sarà diviso quel regno, ma vi sarà in esso qualcosa della consistenza del ferro, poiché tu hai visto il ferro mescolato con la fragile argilla. Come le dita dei piedi erano in parte di ferro e in parte d'argilla, così quel regno sarà in parte forte e in parte fragile. Hai visto il ferro mescolato con la mole argilla, perché quelli si mescoleranno mediante matrimonio, ma non si uniranno l'uno all'altro, così come il ferro non si amalgama con l'argilla. Dunque il ferro e l'argilla non possono stare insieme. Mi seguite? Anche cercheranno di fare delle alleanze, cercheranno di fare qualcosa per stare insieme. La Russia dirà cercheremo di trovare un modo di vivere insieme. L'America dirà cercheremo di fare la pace, restauriamo la diplomazia, parliamo, ma c'è qualcosa che andrà storto da qualche parte. Mi seguite? Non funzionerà, perché qualcosa andrà storto affinché la parola di Dio sia adempiuta. Amen. Perché vi ricordate che Mosè, quando è arrivato in Egitto, Dio aveva tenuto il collo di Faraone affinché Faraone finisce nel Mare Rosso. Oggi ci vediamo sulla terra, oggi tutti dicono ma sono contro la pace, Trump vuole fare la pace, ma la pace non avverrà mai, perché è scritto nella Bibbia
che per l'empio non ci sarà pace. E il ferro e l'argilla non si possono amalgare, non si possono tenere insieme, possono fare delle alleanze, possono cercare. Avete visto quali alleanze hanno cercato di fare con la Russia? Ma non ha funzionato. Minsk 1, Minsk 2, ma non ha funzionato perché c'è sempre un inganno dentro. E dunque dimenticate tutto quello, perché noi siamo alla sommità della piramide. E alla sommità della piramide noi sappiamo che non avranno mai pace. Non arriverà mai, non riusciranno. Può sembrare che tutto vada bene, può sembrare che tutto può andare, è proprio lì. Paolo ci aveva detto nella Bibbia che è proprio nel momento in cui diranno oh abbiamo pace e sicurezza, proprio lì verrà la rovina. Dunque state tranquillo, non arriverà la pace, perché noi non siamo predicatori di pace. Gesù ha detto io non sono venuto per portarvi la pace, l'unica pace che esiste è la pace che viene dalla parola. E per questo che William Branham dice io non vi dirò niente di andare a nascondervi nei bunker, non vi dirò di costruire dei ripari contro la bomba atomica, perché non funzionerà. Non funzionerà niente. L'unica cosa dove voi avete la sicurezza è in Cristo la parola. Amen. E dovete venire, come l'ho sempre detto, dovete arrivare tutti al Mare Rosso. Tutti noi arriveremo al Mare Rosso. Tutti noi vedremo la bomba atomica. Come il faraone e Mosè sono entrati nel Mare Rosso, ma per Mosè il Mare Rosso l'ha portato sulla nuova terra, e faraone è morto nel mare, è la stessa cosa che avverrà. La bomba atomica per noi, come ha detto Paolo, è un guadagno, ma per il mondo è la fine della loro storia. Dunque stiamo parlando dell'amnesia spirituale. E William Branham dice che l'amnesia uno lo può avere stando in mezzo ai due opinioni. E voglio insistere lì perché è qualcosa di molto importante per noi. Branham dice che l'amnesia uno lo può avere. Branham dice qui, voglio rileggere qui. L'amnesia spirituale, paragrafo 37. Ora, questa amnesia ci viene detto che vi porta al punto da non poter identificare voi stessi. Ed è molto importante. Se voi dimenticate la vostra stessa identità, se vi chiedono come ti chiami e tu non riesci più a sapere chi sei, è già un grosso problema. Da non poter identificare voi stessi. Ora, è una cosa inusuale. Non accade molto spesso, ma avviene per uno shock. È qualcuno che non sa neppure chi è. Lo si trova per le guerre. A volte i soldati la contraggono. Dunque è una malattia che si trovano nelle guerre. E vi avevo detto l'altra volta che il più grande shock, la più grande guerra che è avvenuto sulla terra è avvenuto nel giardino dell'Eden. Quando il nemico di Dio ha combattuto contro il figlio di Dio che si chiama Adamo, e Adamo ha ricevuto il più grande shock della sua vita. E l'altra volta seguivo un documentario e c'era un soldato russo che diceva non sono più ritornato in guerra per combattere perché ho avuto un shock sentendo le bombe e tutto, allora non l'hanno più rimandato sul campo per combattere perché già è uno shock per lui. E Adamo, il shock che lui ha ricevuto in Eden è talmente forte che ha dimenticato la sua stessa vera natura, ha perso la sua origine. Perché, come l'abbiamo detto tante volte,
quando Dio aveva posto il suo primo uomo in Eden, il suo primo uomo controllava ogni cosa. Il suo primo uomo poteva spostare gli alberi, il suo primo uomo poteva fermare il vento, il suo primo uomo poteva dire amen, poteva dire il leone, tu ti chiamerai leone. E Dio era contento di questo uomo. E questo uomo esprimeva il pensiero di Dio. Mi seguite? Questo uomo esprimeva il pensiero di Dio. Quando Adamo diceva, tu ti chiamerai leone, Dio diceva amen. E vi ho detto qui l'altra volta che quando la Bibbia ha detto che Dio è andato a riposarsi il settimo giorno, non è che Dio ha comprato un lettino e si è costruito una casetta e è andato a dormire, no. Abbiamo dimostrato tramite il libro nella Bibbia che il luogo di riposo di Dio è l'uomo. Dunque Dio, lo Spirito Santo si è trasferito nell'uomo Adamo, in modo che quando gli animali, le bestie che erano nel giardino dell'Eden vedevano arrivare Adamo, vedevano in lui il loro creatore. Quando Giosuè aveva detto sole fermati, non è Giosuè che è nato da uomo e donna che il sole non ha obbedito a lui, non ha obbedito all'uomo, ma quando il sole ha sentito fermati sole, il sole ha sentito la voce del suo creatore, ha visto il suo creatore in Giosuè, perché era Dio che si era trasferito in Giosuè e ha fermato il sole. Dunque, quando la Bibbia dice che Dio è andato a riposarsi, non è che Dio si è comprato un lettino e è andato a dormire, ma egli si è trasferito, egli è entrato in Adamo e allora ha fatto passare tutti gli animali dei campi davanti a Adamo e Adamo diceva tu ti chiamerai leone e Dio diceva ah beh, è proprio quello che pensavo. È passato l'elefante, Adamo lo ha guardato, tu ti chiamerai elefante. Dio ha detto amen, è proprio quello che pensavo io stesso. Oh, ecco mio figlio, riflette tutto il mio pensiero, riflette tutto quello che volevo. E Dio era contento. E Dio, se leggete l'opuscolo l'Eden di Satana, William Branham dice, quando Dio ha visto Adamo che teneva tutto sul suo controllo, ha detto ora posso andare a riposarmi. Ha lasciato tutto nelle mani di suo figlio. Ma ecco un delinquente è passato per quella via e ha fatto la guerra contro il figlio di Dio. William Branham dice che Dio ha dato un'arma ai suoi figli. L'arma che Dio ha dato ai suoi figli si chiama la parola. Amen. Dio ha costruito un muro dietro il quale ha protetto i suoi figli. Oggi ognuno vuole proteggere, chiunque vuole proteggere il suo figlio, chiunque vuole proteggere i suoi benamati dietro una cosa. Vedete oggi le nazioni, Trump dice io devo costruire un muro affinché la gente non entra più in America, perché vuole proteggere. E William Branham dice, ma quando Dio ha messo il suo figlio in Eden, lui ha dato un'arma dietro la quale lui doveva proteggersi, là dove che il figlio di Dio doveva rimanere. Ma che cosa è successo? Quando il nemico è venuto, il nemico ha cercato di tirare il figlio di Dio fuori da dietro la fortezza. Lui ha detto vieni fuori. E William Branham nell'opuscolo l'Eden di Satana, egli dice, è come se tu dici a tuo figlio, nell'opuscolo l'Eden di Satana, Branham dice, un padre dirà a suo figlio, figlio mio, guarda quel lago che è lì, non entrare dentro, perché dentro ci sono i crocodili. Se vai là dentro i crocodili ti mangeranno. E il papà se ne va. Passa là uno straniero e dice a quel ragazzo, vieni che andiamo a nuotare. E il figlio dirà, no, non posso entrare in quell'acqua, perché mio papà mi ha detto che dentro quell'acqua ci sono i crocodili che mi faranno male. Ma lo straniero che cosa dirà al figlio? Ma il tuo papà non capisce niente. Guarda com'è bella quest'acqua.
è chiara, è pulita. Dove ci sono i crocodili dentro? Vieni a guardare. E William Branham dice, ora dobbiamo vedere se tra i figli a chi darà retta, al padre o allo straniero. A chi darà retta il figlio? Al padre o allo straniero? Il papà ha detto, tu non devi entrare là, perché là ci sono i crocodili. Lo straniero viene e ti dice, no, e tuo papà non capisce niente. Ora, tra lo straniero e tuo padre chi ha ragione? A chi darai retta? Allo straniero o a tuo padre? William Branham dice, se questo ragazzo è il vero figlio di suo padre, anche se lo straniero farà di tutto per dimostrargli che non c'è crocodili nell'acqua, il figlio darà retta a suo padre. Mi seguite? Amen. Anche se il nemico, anche se lo straniero ti dimostra, tramite tutte le prove scientifiche, che non c'è crocodili nell'acqua, il vero figlio darà retta a suo padre. E il nostro padre è la parola. Amen. Voi dovete stare dietro alla parola. Voi dovete dire amen alla parola. Anche se tutto sembra andare storto, rimanete dove è la parola. Ma Adamo, che cosa ha fatto Adamo? Adamo, invece di dare retta alla parola, è venuto il nemico di Dio e ha detto, Adamo, lo sai, io voglio che tu diventi Dio. Leggiamo qualcosa qui, nell'opuscolo, la deità di Gesù Cristo. Paragrafo 46. E Dio nel principio fece il suo primo uomo. Voglio attirare la vostra attenzione su alcune cose. Perché l'uomo ha ricevuto un shock in Eden. E il shock che abbiamo ricevuto in Eden ci ha fatto dimenticare tante promesse della parola. Oggi quando ci dicono che Trump vuole fare la pace, è vero. Quando Benjamin Netanyahu bombarda i palestinesi che vogliono costruire il terzo tempio, è vero, dobbiamo sopportare Israele. Ma chi vi ha detto che il terzo tempio sarà un tempio di mattone? Se già nella seconda venuta Gesù aveva rigettato il tempio di Salomone e ha progettato lo sguardo dei suoi discepoli sul suo corpo per dire che lui è il tempio di Dio. Se già nel secondo Esodo il tempio non era più di mattone, quanto di più nel terzo Esodo non sarà di mattone. Ma talmente Satana ha imbrogliato le persone. Dio nel principio fece il suo primo uomo. Il primo uomo lo fece dallo Spirito. Se voi leggete la Bibbia in Genesi 1:26, che cosa è scritto? Dio ha fatto l'uomo alla sua immagine. L'immagine di Dio che cos'è? Quando Dio faceva il primo uomo, Dio non è carne. Il primo uomo che Dio ha fatto è un uomo spirito. Dio nel principio fece il suo primo uomo. Lo fece dallo spirito. E lo spirito è la parte invisibile dell'uomo. E quando Dio parlava e diceva tu sarai dominatore di tutta la terra, Dio non parlava all'uomo carne, ma stava parlando. Leggiamo Genesi 1:26 e vediamo a chi Dio stava parlando. Dobbiamo restaurare la scrittura, dobbiamo restaurare le promesse, perché abbiamo notato che tutte le promesse che riguardano l'uomo interiore l'abbiamo messo sull'uomo, il figlio di Satana. Questo corpo è il figlio di Satana e di Eva. Genesi 1:26. Poi Dio disse, facciamo l'uomo a nostra immagine, conforme alla nostra somiglianza. Dio è spirito, è vero. Dunque in Genesi 1, quando Dio diceva facciamo l'uomo alla nostra immagine, Dio non è carne. Dunque il primo uomo, io ho letto tutto questo nel profeta, il primo uomo che Dio ha creato è un uomo spirito.
È un uomo come lui. Poi Dio disse, facciamo l'uomo alla nostra immagine, conforme alla nostra somiglianza, e abbiano dominio sui pesci del mare, sugli uccelli del cielo, sul bestiame, su tutta la terra e su tutti i rettili che strisciano sulla terra. Dio creò l'uomo a sua immagine, lo creò a immagine di Dio, lo creò maschio e femmina. Dunque il primo uomo non è un uomo carne. È in Genesi 2 che vedete che Dio ha preso la polvere della terra e ha formato l'uomo. Ma il primo uomo in Genesi 1 è un uomo creato dalla parola. Ma il secondo è stato formato dalla polvere. Mi seguite? Amen. Ok. Poi Dio disse loro, siate fecondi e moltiplicatevi, riempite la terra e rendetevela soggetta, dominate sui pesci. A chi Dio dava il consiglio? All'uomo di Genesi 1. È l'uomo di Genesi 1 che a lui che è stato detto di dominare su ogni cosa. Ora seguiamo come l'ha interpretato il profeta. Perché dobbiamo uscire dallo shock. Perché quel shock ci sta seguendo fino ad oggi. E tutte le promesse che riguardano l'uomo di Genesi 1, la promessa che riguarda la vostra teofania, lo mettete sempre sull'uomo carne. No, non funzionerà. Branham dice, e Dio nel principio fece il suo primo uomo, lo fece dallo spirito, e lo spirito è la parte invisibile dell'uomo che non si vede. Ora Dio fece l'uomo a sua propria immagine. Mi state ascoltando? La congregazione dice amen. Va bene. Dio fece l'uomo a sua propria immagine e Dio è uno spirito, ha detto la Bibbia. E il primo uomo che fu creato ebbe il governo su tutta la creazione, proprio come lo Spirito Santo ha il governo sopra la Chiesa oggi. Egli guidò la creazione, guidò gli animali. Dunque il primo uomo guidava ogni cosa. Poi è successo in Eden che Adamo è stato colpito. Quando è stato colpito ha perso la sua, perché Adamo, il primo uomo, leggiamo un po' il profeta, ma non c'era nessuno per lavorare la terra. Così Dio fece l'uomo della polvere della terra e a quell'uomo avrebbe potuto dare mani come una scimmia, avrebbe potuto dargli piedi come un orso. Qualunque cosa fece, lo mise semplicemente insieme e fece un uomo. Ma questo uomo, egli mise questo spirito immortale che non muore mai in questo uomo. Dunque l'uomo di Genesi 1, Branham dice qui, quando ha formato l'uomo della polvere, seguite, sono nell'opuscolo la deità di Gesù Cristo, ha detto, qualunque cosa fece e a quell'uomo avrebbe potuto dare le mani come una scimmia. Vedete le nostre mani somigliano alle mani di scimmia. La scimmia pure è così. Avrebbe potuto dare i piedi come un orso. Qualunque cosa fece, lo mise semplicemente insieme e fece un uomo. Ma questo uomo, egli mise questo spirito immortale che non muore mai in questo uomo e diventa più che un brutto, divenne un uomo. Vedete? Quando lui ha preso l'argilla e ha formato l'uomo, ha preso l'uomo di Genesi 1, dunque la teofania, l'ha messo qui, dentro. L'uomo di Genesi 1, che è uno spirito, è entrato qui e ha cominciato a camminare sulla terra. In modo che, quando gli animali vedevano Adamo arrivare, vedevano in lui il creatore, perché Adamo è all'immagine di Dio. Abbiamo letto qui l'altra volta che William Branham dice, un figlio di Dio è Dio nella pienezza. L'abbiamo letto nell'opuscolo che io sto predicando, l'amnesia spirituale. Ha detto un figlio di Dio è Dio nella pienezza. Dunque, quando Adamo camminava era Dio che camminava sulla terra. Non è che Dio era da un'altra parte. Proprio lui era lì. E guardava tutto. Ma poi il suo nemico
è venuto e ha colpito il figlio. Talvolta potete stare lì e vedere se vostro figlio seguirà il consiglio che gli avete dato. State zitto, altrimenti potete dire a vostro figlio, quando usciremo, se qualcuno ti dà una caramella, devi dire di no. E tu sei con tuo figlio, qualcuno gli dice prende una caramella, il papà sarà lì, il papà non dirà niente, il papà si aspetta per vedere se il suo figlio risponderà, per dire no. Non so se mi seguite. È la stessa cosa che è avvenuto in Eden. Quando il nemico è venuto, ha cominciato a parlare a Adamo e voleva insegnargli la sapienza, dice ti darò un'altra sapienza, ti farò di te Dio. Ti darò, tu diventerai come Dio. Ma Adamo era già Dio, Eva era già Dio, perché è stato creato all'immagine di Dio. Aveva il potere su tutta la terra, controllava ogni spazio, camminava sulle acque, spostava ogni cosa. Ma che cosa è successo? L'uomo ha perso questo in Eden, ha ricevuto un shock nella guerra e l'amnesia l'ha colpito. Quando l'amnesia l'ha colpito, William Branham dirà, quindi questo uomo, paragrafo 50, nell'opuscolo La Deità, quell'uomo, l'uomo di genere, quell'uomo perse la sua origine nel giardino dell'Eden. La nostra origine l'abbiamo perso in Eden, quando abbiamo ascoltato la predicazione di Satana. Satana ci ha presentato Hollywood, è venuto con i film di Hollywood. Eva, tu sarai come Dio. Tu puoi conoscere il bene e il male. Tu puoi fare questo, tu puoi fare questo. E quando hanno ascoltato la voce del nemico, e notate che quando un figlio trascura la voce del padre e va a fare qualcosa di brutto, cade e entra in un'amnesia. E l'unica cosa che può redimere quel ragazzo o quell'uomo è che quell'uomo viene da suo padre per dire papà, ti avevo disobbedito, non l'ho fatto correttamente come me l'hai detto. Ma Adamo invece di farlo, che cosa ha fatto? Adamo è caduto, invece di andare da suo padre, che cosa ha fatto? È andato a nascondersi con le foglie di fico, si allontanò dalla presenza di Dio ancora. E che cosa ha fatto Dio? Dio ha cominciato a cercare suo figlio. Adamo, dove sei? Ha detto, oh, ho sentito la tua voce e ho avuto paura. Ma sentiva sempre quella voce ogni giorno, come mai non ha avuto paura prima? Perché il peccato produce la paura. Il peccato produce la paura, l'incertezza. Allora Dio l'ha cercato e si è fatto foglio di fico. È andato a nascondersi in mezzo alla chiesa. Perché Branham ci dirà che le foglie di fico sono la religione, rappresentano la religione. Ma notate, quando la religione è rimasto lì, la religione tiene finché arriva il sole. Le foglie tengono finché arriva il sole. Quando il sole arriva, le foglie diventano secche. E vedremo la tua nudità. Ed è quello che è arrivato alla Odissea. Quando è arrivato Malachia 4, abbiamo visto la nudità della Chiesa. Abbiamo capito che nelle chiese non c'è niente. Anzi, quando è arrivato il sole della giustizia Malachia 4, abbiamo capito che lì nelle chiese ci sono solo cerimonie. Non c'è niente di vero. Perché lì è venuto per riportarci alla parola. È quello che Adamo aveva perso. Branham dice, quell'uomo perse la sua origine nel giardino dell'Eden. La sua relazione, la comunione con Dio fu interrotta a quel punto. Ed è quello che Adamo aveva perso. Adamo non ha perso un pastore. Adamo non ha perso la religione. Adamo non ha perso la chiesa. Branham dice che è la sua relazione. Ha perso la sua relazione con Dio. La comunione.
con Dio fu interrotta a quel punto a causa del peccato dell'incredulità. Incredulità in che cosa? La parola. È lì che l'uomo, Branham dice, una volta a Eva fu fatta una descrizione e le fu detto quanto sarebbe stato più luminosa se avesse solo rinunciato alla parola di Dio. Satana è venuto a dire a Eva, se tu puoi rinunciare alla voce del Padre, vedrai che tu avrai più conoscenza. Tu ne saprai di più. Tu ne capirai di più. No, figlio mio, tu non capirai di più. Perché l'unica cosa che protegge è la parola di Dio. Amen. Tu rimani dietro il muro della parola. Rimani quello che ha detto la parola. Se la parola dice non mentire, non devi mentire, rimani dietro la parola. Anche se tutti i tuoi amici mentono, tu rimani dietro la parola. Amen. La parola ti darà gloria un giorno. Amen. Se la parola dice di non rubare, rimani dietro la parola. Ah, ma tutti fanno così, tu non farlo. Aspetta la parola. Dunque, Adamo ha perso la sua origine in Eden e da lì Adamo andava a vagabondare. Ha perso la comunione. E per questo che Branham ha detto che Adamo non ha perso la Chiesa. Ha perso la sua relazione con il suo creatore. La comunione. Perché quando aveva peccato il buio si è installato tra lui e il Padre. Non c'era più comunione, non c'era più relazione. Branham dice qui, voglio rileggere qui, quell'uomo, cioè l'uomo di Genesi 1:26, perse l'uomo perché quando Adamo fu messo nel corpo di carne e controllava ogni cosa, ha avuto un colpo terribile. È entrato in uno shock e ha perso la sua origine. E ha pensato che lui era corpo e sangue. E quando leggeva la Bibbia, ci sarà un rapimento, pensava che il corpo, il carne e sangue volerà in aria. No, si sta parlando dell'uomo di Genesi 1. Quell'uomo perse la sua origine nel giardino dell'Eden. Quando Branham fu traslato, che cos'è la traslazione? La traslazione è il rapimento. Quando Branham ha detto sono stato traslato, il corpo è rimasto sul letto, e il vero Branham è andato là, che salutava tutti i fratelli e li abbracciava. La teofania Branham è uscito dal corpo, ma il corpo è rimasto sul letto che respirava, che russava accanto alla moglie. Quell'uomo perse la sua origine nel giardino dell'Eden. La sua relazione, la comunione con Dio fu interrotto a quel punto a causa del peccato. Peccato a causa del peccato, dell'incredulità. Incredulità in cosa? La parola di Dio. Incredulità in che cosa? La parola di Dio. Una volta a Eva fu fatta una descrizione e le fu detto quanto sarebbe stato luminosa se avete solo rinunciato alla parola. Dai un'occhiata qui per ragionare. Ma fratelli, ragioniamo, no? Vediamo un po' come. Come mai quello dice che Elia e Mosè sono già venuti? Come mai ragioniamo? Vedete che nero su bianco, Branham sta dicendo, nero su bianco, ma hanno dimenticato che lo spirito di Elia è uno spirito che fa che cosa? È uno spirito lunatico, come Giovanni Battista, che vi presenta il Messia e dopo domani viene a cercare il Messia. È uno spirito, a tanto Gesù stesso lo faceva. Ah, quello là vi dice, ah, quello è così. Ah, vieni un po', ragioniamo su queste cose. È lì che siamo arrivati. L'uomo ha perso la sua origine in Eden. E da allora va vagabondando sulla terra, cercando una via per ritornare a casa.
Perché il figlio prodigo nei campi aveva sempre qualcosa, sapeva che lui era venuto da qualche parte. Anche quando era lì in mezzo ai maiali e sedeva in mezzo ai maiali, sapeva che aveva un padre, che era ricco e che i servi pure mangiavano bene. C'era qualcosa in quel ragazzo e quel desiderio è ritornato in lui e si è alzato per dire: ritornerò da mio padre. Che Dio sia lodato per quel ragazzo, perché ha riconosciuto che veniva da una parte. E ogni figlio che ritorna dal padre, il padre non lo mette mai fuori. E quando è tornato il padre non gli ha chiesto: dove è la mia ricchezza che hai perso? Mi hai riportato l'oro che ti avevo dato? Mi hai ricordato la gloria che ti avevo dato che hai perso? Il padre non gli ha chiesto niente. Il padre ha detto: toglieteli il vestito sporco, toglieteli la vecchia natura, la vecchia interpretazione, bisogna buttare via. La dottrina luterana, le dottrine battiste, le dottrine wesleyane, via. Prendiamo l'interpretazione dei sigilli. E quando voi leggete il libro dei sigilli, dovete stare attento a leggere correttamente il libro dei sigilli. Tanto è solo per i redenti, non per tutti. Dunque avviene per uno shock in guerra. Dunque la più grande guerra che è avvenuta sulla terra è avvenuta in Eden. E da lì l'uomo ha perso le sue origini e l'uomo ha cominciato ad andare dappertutto, cercando una via di ritorno. E William Branham dirà: l'uomo ha cominciato a dire: per ritornare a casa posso rivolgermi al sole, come lui è là in alto, mi può aiutare. Vedete dove l'uomo è caduto? Ma lui è il creatore del sole. Ora pensa che il sole lo può aiutare, perché è entrato in amnesia. Allora è lì che sono venuti gli adoratori del sole. L'altro dirà: vedi, quell'albero è qui da tanto tempo, magari mi saprà dire. Ha cominciato a adorare l'albero. L'altro ha detto: magari se mi rivolgo alla luna o il mare. E tutte queste cose qua è che l'uomo sta cercando una via per ritornare nella sua posizione originale. William Branham dice: prendete un uomo che sta male, che ha una malattia, brama di riavere la salute, perché non era così prima. E per questo l'uomo sa che lui viene da qualche parte e vuole ritornare lì. E chi lo aiuterà a ritornare lì? Adamo, i figli di Adamo, sanno che vengono da una parte, da un regno. E il re di questo regno è la parola. Noi non siamo di qui, non siamo della terra. Leggiamo qualcosa qui. L'uomo ha perso la sua origine. L'uomo ha cominciato a vagabondare sulla terra. Vuole adorare il sole, vuole adorare la luna, vuole adorare l'albero, vuole adorare le stelle. Stanno cercando, c'è chi adora un animale. E tutte queste cose perché? Perché l'amnesia l'ha colpito in Eden. Ma quell'amnesia lì è venuto per dirti: fratello, tu sei il creatore del cielo e della terra. Ascoltate il profeta. La deità di Gesù Cristo, paragrafo 80. E quella stessa potenza, mi seguite? E quella stessa potenza, quello stesso Cristo, alleluia, lasciate che i fondamentalisti, lasciate che le persone che negano la potenza di Dio dicano che è sbagliata, ma quella stessa potenza che ha dato vita al mondo è in quelle persone che hanno lo Spirito Santo. La stessa potenza che ha creato il cielo e la terra, le stelle, la luna e il sole, è nei fratelli che hanno lo Spirito Santo. Ma tu vuoi adorare il sole. Ecco lo shock che Adamo aveva ricevuto. Ha dimenticato le sue origini. Ha dimenticato che lui comandava ogni cosa. Anzi, è il creatore. Branham dice qui: ma quella stessa potenza che ha dato vita al mondo è in quelle persone che hanno lo Spirito Santo. È così.
uomini e donne, è il tempo che abbiamo scoperto chi siete. È il tempo che voi scoprite chi siete. Dovete uscire dall'amnesia. Branham dice, seguitemi. È il tempo, è così. Uomini e donne, è il tempo che abbiamo scoperto chi siete. Il diavolo sta cercando di nascondervi. Vi dice che siete in qualcosa di un po' intimidito. Non lo siete. Siete figli e figlie di Dio. La deità non è in cielo. Mi seguite? La deità non è in cielo. La deità non è in cielo. È in voi. Alleluia. So che ne pensate che sia passo, ma lascia che ti dica una cosa, fratello. Il fratello Branham bussa 3 volte sul pulpito. Quando ti rendi conto che Dio onnipotente vive in te, vita immortale. Dove Dio vive? È in te, la vita immortale. La mia vita, lo do, Zoe, la vita di Dio è nell'essere umano. Disse, e se il mio regno, sapete quando Gesù si trovava davanti a Pilato e Pilato voleva condannare, Gesù ha detto, il mio regno sia di questa terra, gli angeli avranno combattuto per me. Se il mio regno è di questo mondo, potrei chiamare delle legioni di angeli, ma il mio regno non è di questo mondo, ma il mio regno è nel cielo. E disse, il regno di Dio sarà in voi. Gesù dice, il mio regno è in cielo. Ma poi che cosa ha aggiunto? Il mio regno sarà in voi. Così dunque le legioni e le potenze e il sostegno dei santi angeli, alleluia, è in voi. Vedete chi siete realmente? Stamattina, tramite la deità di Cristo, tramite il battesimo dello Spirito Santo, sì, Signore. Chi sei stamattina? I fratelli Branham batte le mani 2 volte. Chi è Cristo Gesù? Lui è in voi nella misura in cui lo lascerete essere. Sta premendo, cercando di entrare in voi, di trasferirsi in voi oggi. E voi state a distanza e vi chiedete, e guardate e fissate e vi tenete un po' indietro. Non fatelo. Entrate diritto nel seno di Dio. L'ora è qui. Alleluia. Dunque vedete chi siete. Non siete una piccola cosa. Quello che è successo nel giardino dell'Eden e avete perso la vostra origine. E lì è venuto per dirvi che in realtà il creatore del cielo e della terra siete voi. Perché abbiamo letto, ha detto, tutta la potenza è in voi. Adamo poteva camminare sul mare. Ma vedete fratello Branham, un giorno che fratello Branham passava, ha visto, come si chiama, un bufalo, non so come si chiama quell'animale, che è diventato passo, che l'hanno legato da un posto. E quell'animale, hanno chiamato fratello Branham per andare a pregare per qualcuno. E mentre Branham andava per pregare per la persona, arrivato a quel punto lì, è entrato nel parco, ha dimenticato che avevano posto quell'animale lì, e uccideva, quell'animale aveva già ucciso tante persone. E Branham, passando per il parco, ha visto quella bestia che arrivava per caricare il fratello Branham e lo uccideva. Branham dice, mi sono girato, l'ho visto arrivare. Volevo tirare fuori la mia pistola, ma ho visto che non avevo la pistola, anche non avrò il tempo. Ha detto, mi sono fermato, ho guardato la bestia, ho detto, guarda creatura, io sono al servizio del tuo creatore, per andare a pregare per un suo figlio. Ha detto, quando ha detto così, l'animale si è fermato, ha inchinato i capi e ha lasciato passare, perché ha visto nel fratello Branham il creatore. Perché il mondo, le bestie, obbediscono sempre al creatore. Quando gli api, Branham stava lavorando, ha visto le api, ha aperto il loro nido, si sono alzato per prendere il fratello Branham. Branham ha detto, piccole creature, ritornate nel vostro nido. Subito sono ritornati nel loro nido. Perché Adamo è stato restaurato e tutte quelle cose sono qui.
Dunque l'amnesia che l'uomo aveva preso in Eden, quell'amnesia è stata tolta. Branham dice, ma voi siete lì, ce la faccio? Non ce la fai, fratello. Perché la vittoria è già stata stabilita. L'amnesia. Vedete, la donna, Branham dice che l'amnesia viene anche quando voi state in due opinioni. E la donna samaritana era lì quando aveva incontrato Gesù. Hanno iniziato un discorso. Leggiamo il discorso tra la donna samaritana e Gesù e mi fermo qui. E voglio insistere molto su questo oggetto che andremo avanti. Giovanni capitolo 4. Leggiamo dal versetto 5. Giunse dunque a una città della Samaria chiamata Sichar, vicina al podere che Giacobbe aveva dato a suo figlio Giuseppe. Dunque quella donna veniva a prendere l'acqua nel pozzo che Giacobbe aveva dato a Giuseppe. Acqua significa la parola. Quell'acqua l'aveva bevuta anche Giacobbe, l'ha bevuto tutti i suoi figli, l'ha bevuto anche Giuseppe. E allora la parola era la rivelazione che Giacobbe aveva lasciato, vedete? E sono lì dietro, sono sempre a quel posto, tutti vengono lì. Se Giacobbe l'ha bevuto vuol dire che è l'acqua buona. Se il Lutero l'ha detto vuol dire che lo possiamo anche bere, ma i tempi sono cambiati, fratello. Giunse a una città della Samaria chiamata Sichar, vicina al podere che Giacobbe aveva dato a suo figlio Giuseppe. Là c'era il pozzo di Giacobbe. Gesù, dunque stanco del cammino, stava così a sedere presso il pozzo. Era circa l'ora sesta. Era l'ora sesta. Non è tutto quello che la Bibbia dice è preciso. Gesù è venuto in quella chiesa lì. Ha detto, oggi adorerò con loro. È seduto lì in quella chiesa, al pozzo, all'ora sesta, a mezzogiorno. Una samaritana venne a attingere l'acqua. È venuta anche una samaritana per prendere l'acqua. Sapete, un samaritano è l'accoppiamento tra un gentile e un ebreo. Una samaritana venne a attingere l'acqua. Gesù gli dice, dammi da bere. Gesù gli ha detto, dammi anche io un po' di quella dottrina di Giacobbe. Dammi da bere un po' di quella dottrina. Infatti, i suoi discepoli erano andati in città a comprare da mangiare. La samaritana allora gli dice, come mai? Tu che sei un giudeo, chiedi da bere a me, che sono una donna samaritana. Infatti, i giudei non hanno relazione con i samaritani. Gesù le rispose, se tu conoscessi il dono di Dio, e chi è che ti dice, dammi da bere, tu stessa gliene avresti chiesto, ed egli ti avrebbe dato dell'acqua di vita. La donna gli disse, Signore, tu non hai nulla per attingere, e il pozzo è profondo. Da dove avresti dunque quest'acqua viva? Sei tu più grande di Giacobbe nostro padre, che ti diede questo posto, e ne beve egli stesso con i suoi figli e il suo bestiame? Giacobbe il profeta l'ha bevuto questa dottrina. I suoi figli hanno creduto questa cosa qua. Tutte le sue pecore, dunque i suoi fedeli, hanno creduto. Gesù ha detto, chiunque beve di quest'acqua avrà di nuovo sete, ma chi beve dell'acqua che io gli darò non avrà più mai sete. Anzi, l'acqua che io gli darò diverrà in lui una fonte d'acqua che scaturisce in vita eterna. La donna gli disse, Signore, dammi di quest'acqua, affinché io non abbia più sete e non venga più qui a attingere. Gesù gli dice, va a chiamare il tuo marito e vieni qui. La donna gli disse, non ho marito. E Gesù, hai detto bene, non ho marito, perché ne hai avuto 5, e quello che hai ora non è tuo marito. In questo hai detto la verità. La donna gli dice, Signore, vedo che tu sei un profeta. I nostri padri hanno adorato su questo monte, ma voi dite che a Gerusalemme è il luogo dove bisogna adorare. Vedete, quella donna è in confusione. Ha detto, ma Giacobbe ha adorato qui.
E voi dite che dobbiamo andare a Gerusalemme. Che cosa dobbiamo fare alla fine? Era tra due opinioni. È pensierosa. I nostri padri hanno adorato qui, ma voi dite che dobbiamo andare a Gerusalemme. La Odissea è finito, il fratello là dice che è finito. L'altro là dice che non è finito. Come dobbiamo risolvere questo problema? Siamo tra due opinioni. E quando voi rimanete tra due opinioni, avete l'amnesia spirituale. Qualcosa deve guarirvi. Allora Gesù ha guarito la donna. Che cosa Gesù gli ha risolto? Gesù ha risolto il problema per lei subito. La donna dice: Signore, i nostri padri hanno adorato su questo monte, ma voi dite che a Gerusalemme è il luogo dove bisogna adorare. Gesù gli dice: donna, credimi, l'ora viene che né su questo monte né a Gerusalemme adorerete il Padre. Voi adorate quello che non conoscete, noi adoriamo quello che conosciamo, perché la salvezza viene dai giudei. Ma l'ora viene, anzi è già venuta, che i veri adoratori adoreranno il Padre in spirito e in verità, poiché il Padre cerca tali adoratori. Dunque, Gesù ha risolto il problema per lei, sì o no? Ha detto: né a Gerusalemme né su questo monte i veri adoratori adoreranno il Padre in spirito e verità. Dunque, non è lì, né qua, ma tu stesso devi capire la tua stessa identità. Il giorno in cui tu riesci a capire chi sei, abbiamo risolto tanti problemi. Non è più bisogno: il pastore non viene, non mi ha chiamato, non so come vivo. No, quando tu riesci a sapere chi sei, quando un figlio riesce a identificare che è figlio di suo padre, ascolterà sempre la voce del padre e lo seguirà ovunque. Se tu sei un vero figlio di Dio, la parola, lo Spirito Santo ti parlerà nel tuo cuore, ti rivelerà e tu vivrai la parola. Non c'è bisogno di un guardiano per seguirti di qua e di là, ma tu nel suo stesso, l'origine che abbiamo perso in Eden, perché l'uomo ha perso le sue origini in Eden, ma lì è venuto per dirti che la stessa potenza che ha creato il cielo e la terra è in te. Quando Gesù diceva: se il mio regno fosse di questo mondo, gli angeli avrebbero combattuto per me. Ma Gesù si è girato dopo, ha detto: il regno di Dio è in voi. Cioè gli angeli, tutte le potenze sono in voi. Voi siete il regno di Dio. Dunque non è che il regno di Dio viene così, boom, come un mattone sulla terra. Come dicono che deve cadere, come si chiama quell'affare là che i scienziati vedono ogni giorno, che non vediamo mai che cade. Come si chiama? Meteoriti. Non è che il regno di Dio vengono, boom. No. Gesù dice: non vi diranno che egli è qui, egli è là, ma diranno in mezzo a voi: è un fratello, è una sorella. Amen. Il regno di Dio siamo noi. Amen. Uscite da YouTube, uscite da Hollywood, voglio dire, uscite dalla fiction e considerate voi stessi, identificate voi stessi. Chi siete? Chi siete? Non avrete paura, non dovete avere paura. Che Dio vi benedica. Assomia lo ed ascoltalo tutti i giorni.
Padre Celeste, grazie perché Elia è venuto per toglierci di mezzo alle tue opinioni. E abbiamo capito, Padre, chi siamo realmente. Come abbiamo perso le nostre origini in Eden, ma tu ci hai riportato indietro e tu hai guarito la nostra amnesia, Padre. Padre, mentre tramite parole tirate un po' di qua e là ho cercato di portare questo messaggio, Padre, lascia che lo Spirito Santo, che è la parte invisibile di ogni fratello, possa prendere questo messaggio e posizionarlo nella sua anima. Lasciamo il resto dei giorni nelle tue mani, Padre. Rimani con noi nel nome di Gesù Cristo. Amen. Amen.